Musica Parinzone ma che problemi hai Fran? Tutto bene zio? A me va ancora un po' a scatti però il gioco non è fluido Ho una pistola che cazzo è? Ah è una 9mm Hanno palesemente messo stavolta delle armi più serie Come intendi per più serie? Eh da guerra, tutte le armi da guerra non sono le armi inventate Il check-in e la WP che c'è su tutti i giochi di FPS La 9mm è uguale La K pure, sono un po' figa Ok, smg pro nella vending, è a posta mia No, non mi dà ragazzi Il succo mi dà solamente la vita, non mi dà lo shield Dove? È sempre sul palazzo dove eravamo prima Ma di? Ci vanno attorno a le nostre cose, holy shit Ma fai te una muore, andiamola a prendere Eccolo da sotto, scatate Dove devo da sotto, cazzo Devo fare la mia sniperata, raga della season Ve lo dico Nel camera mi sa Morto uno Cosa? Sono morta io qua Non ho mazzo, more Non ho mazzo Cazzo, ma com'è cazzo? È possibile che non ho mazzo? È bella una scivolata, ma non volevo farla tipo prima Quindi sta cosa mi chiede Tranquilla, tranquilla Ma vado di SMG tanto Madonna Se mi riminimo bene con le SMG è veramente Cioè è proprio le SMG più forti forse fino ad oggi Ma il reboot è la mia impressione o è lentissimo? No no, è molto più lento Però, sì, è molto più lento Infatti Infatti Ora Non so se hai visto Se il resto, i reboot Più persone possono mettere la mano insieme a te Se sei tipo in trio E tu sei noccata E ti mettiamo la mano in due Ti restiamo il doppio più veloce Stessa cosa per i reboot Infatti i reboot l'hanno rallentato Però da che ci saranno i torni in duo Diciamo che il reboot è rallentato Per le trio era meglio Fai danno là Appena ti sei ripreso Andiamo Ok, scusate che Non c'è chi no? Il colpa arriva Pure con una lentezza incredibile L'ho vista Era di qua Morta Headshot 1 44 blu Arriviamo E tranquilla Craccato 1 Perché vado di pompa Quando c'ho l'SMG ragazzi Cioè Perché? Perché? Prendi un'arma viola Prendi un'arma viola Pod Lo devo usare Ah no Ha padato uno Craccato amore Il fotocetto da ne passa Vuoi usarlo mo? Vieni mo Faccio anche una pepper io Ah Volevo usare il mio pod Va bene andiamo Se è lui quello che ha padato Ah Stare buttando Bianco Wanshot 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 La frase è morta Cioè non provare a rompere le palle Pecchino viola Proviamolo C'è il quad C'è il quad Amore aspetta Ma dove? Lo voglio usare Prego Devo fare la scala però no? Se piaceva Boh Fa vedere l'accelerazione Non l'ho mai fatto da Mi sa da Da coso Vai ci sei? Prova No amore Era giusto ma Al contrario Amore ma non mi va Non mi entrava in avanti Vai prova tu No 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 Allora fra Per favore Qua dietro Qua dietro Sto subito qua L'albero aspetta Ma Ok Posso coperto Non è stupido mi sa Andiamo Ma è un solo È la mia prigione Caccato Che pompa è? Ah questo Te lo lascio quel fucile Non lo voglio Ok lo voglio Perché preferisco Per il momento questo qua Poi proverò quello lì Ok a distanza Stanno a far sboccare La K sarà sicuramente Molto meglio Provo Sì non fa niente Ok no Ok rettifico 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 la K A distanza Oh mio dio È fortissimo È proprio la K 32 32 di nuovo Vieni che fortissimo Dopo Dopo Non puoi scappare Dalla mia mira Vieni come Vieni come Aspetta Vabbè Ma abbiamo la peppa Amore Cos'è sta cosa blu? Va bene Vai Vai demone Vai demone Dietro Dietro 46 Sono molto strani Devo provarli Ho like io Like completamente mio Eh amore mia Eh dove amore Sono due Però like è mio Non siamo uno scarse No Dove cazzo cecchina Voglio una frega Della Voglio una frega Della mi sa Ho fatto a collegare Io ho fatto malissimo Tutte e due A 1 e 2 Dai fra Adana Sto solo a muovere La cecchina Mi dà fastidio Già Allora Sono lì 95 Qua si craccata Amore Dopo 30 Qua ti ned Sì Amore Hai colpiere Non ne ho più Sì Certo Vieni qua Grazie Amore mio Topo Giunti Amante Aspettavo Questi giunti Sono lì Non lo so Eccolo Ok Vez Vogliono Pusciare Amore Mio Craccata Anch'io Non cado Uno Uno solo Sì Amore Amore L'ho distrutto Tutte e due Eh no Amore È normale Sì Non puoi piccare Troppo Allora Medio range Close range Con quell'arma Che io Non puoi Cos'è la solo Amore No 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 La cappa No ma la cappa È devastante Non hai capito Sì Ha rebuttato Ho ragione io 3 volte 23 Sto jumpando Io verso l'ora Vado verso la safe 20 Ho fatto 66 entrambi Non so dove è il pad Purtroppo Amore sei solo Non so dove è il pad Ok arriva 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 Questa la vinciamo Amore Fidati Ah 180 in testa No lui Lui a me Lui a me Amore Mi pado addosso Venga da te Non ho beccato Non ho fatto Visto Non ho fatto niente One shoot io Vabbè Bianco Vare Bianco 24 È morto Brava Mare mia Brava Brava Che cattiva Amore Che c'è stata È fatta Benissima Mare mia Sta pushando C'è uno Con cecchino Per Ma sotto Aspetta Amore 42 Ok Altri Lui laggiù Gli stiuto Naccato Prezza Cilla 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 Questa da solo Mi dà molto fastidio Non so Non so Perché 24 Blu Con la sotto I te L'ho Fatto cadere No Morto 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 Siamo Conto È sull'albero È sull'albero È sull'albero No È là dietro 24 Quello dietro Vado per l'AIG La ricarica Vai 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 Mi metto a quello di sotto Distruttare Di sotto Wanshot Wanshot È sov'albero E sov'albero 116 Distrutto Amore Let's go Amore Le IAR Sono bellissimi I pompa Sono un po' Particolari Però Secondo me I pompa I pompa Fanno I pompa Fanno un po' Un po' Cagarino Cioè Proprio Diciamo che Se qualcuno ha problemi Di stitichezza Basta fare una partita Col pompa Sì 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 Vero Vero GG raga GG ragazzoli